Destra 3 più chiude 70 Sinistra 2 meno In destra 5 meno lunga In sinistra 5 meno lunga 100 sinistri Alla zebra Destra 3 meno no 70 Sinistra 4 più no In destra 5 meno no In sinistra 3 più sconnessa In destra 4 meno apre sporca Ancora 5 meno In sinistra 5 lunga chiude Dosso in destra 5 meno In sinistra 4 più 70 70 Gigan ingresso destra Gigan eh Questo pelare del freno fa un po' schifo 30 Tosso in alla casa Sinistra 5 meno sconnessa 50 Destra 4 più 70 Sinistra 5 Sport Sport Sì In destra 5 meno suddosso In sinistra 6 In sinistra 5 In destra 5 meno In sinistra 5 meno In sinistra 5 In destra 3 più In destra 5 meno In sinistra 5, 100 destri, sinistra 3 più, 50 più 100, destra 3 meno occhio, anche il ghiaccio. Sinistra 5 lunga sconnessa, 50, sinistra 3 più, destra 4 più sporca, 50, sinistra 5, 50, destra 5 meno, 150 destri. Destra 5 lunga lunga su dosso, attenzione, 50, inizio scivola, ai cartelli, dosso in destra 3 meno, apre lunga. In sinistra 4 meno chiude, dopo dosso, destra 4 più, sconnessa, 50, sinistra 5. Destra 5 meno, per subito, sinistra 3 più, 3 più, eh? Destra 4 meno, chiude 2 più su ponte, 100 sinistri. Sinistra 5 meno, chiude 4 meno, 50, destra 3 più, in sinistra 4, in destra 5. In sinistra 3 più, in sinistra 3 più, lunga, in destra 5 meno, 70, sinistra 3 più, 50, bravo. Destra 5 meno, 50, sinistra 4 meno, 80, dosso stai a destra. Così è un macello, senza rimedio. 70, sinistra 4 meno, in destra 3 più, chiude su ponte, inizio acqua, ancora 4 meno. Per subito, sinistra 3 più, sinistra 3 più, in destra 2 più, scivola, in sinistra 3 più, 80. Destra 5, in attenzione, sinistra 5, chiude 3 più, chiude 3 più, eh? Sì, ma un frena. Eh, ho capito, amore. Destra 5 su ponte, ancora 3 più, lunga. 100 sinistri, sconnessi. Attento il ghiaccio, eh? Dosso in destra, 4 meno, lunga. Sinistra 5, chiude, apre, lunga, lunga, diventa 4 meno. 50. Guarda, ora è andato in fondo. Madonna velena. Destra 4 meno, lasciamo la prova ormai. Sinistra 5, ancora 5. Secondo me c'è l'aria. In destra 5, che si dice in assistenza. In sinistra 5 meno, lunga, suddosso. In destra 4 più, per subito, sinistra 3 meno, scivola. 70. No, è finita. Destra 3 più, su ponte, apre, lunga. Cento destri. Ghiaccio, no, è finita. Ghiaccio, no, è finita. Grazie a tutti.